che punto è la notte? Li sento e non c'è luce e io ho paura e ho freddo. Solo pareti, di qua no, chiuso, da questa chiuso anche qui. Io qui ci sono già passato, è buio, ho la pancia bagnata, io devo uscire, sono qui, venitemi a prendere, voglio il sole bellissimo, quello con i raggi a stella, voglio. Ne ho abbastanza, maledetta pioggia. Io adesso divento invisibile. Io adesso mi metto il casco e non mi prendi più. Ecco, non mi vedi così? Passo qui e niente, non mi bagno, nemmeno un po'. Posso fare quello che voglio io col mio casco. Io sono un guerriero invisibile. Sono invincibile io. E il lago è diventato grandissimo. Allora io devo arrivare in cima alla torre e da lassù posso volare fin su, su, sulla luna. Ma se continua a piovere e il lago cresce e le ali delle mie bici che vola si bagnano, non fanno luce.
piove. Siamo così bagnati. Io voi due non vi conosco, ma tu assomigli a... come si chiama? Non la vedo più da tanto tempo. Buono questo panino, eh? Bagnato. Ah, tu non mangi? Solo lei? Buono. Ma cos'è? Un chiodo. Un altro chiodo? Le nuvole pesanti sputano chiodi. Piovono chiodi. Piovono chiodi. Benedetti scrosci metallici di pioggia ferrosa. Piove. Quanti giorni si può vivere senza mangiare, senza bere? Lavoro, rancio, pappa, lavoro, fame, pane per te. Piove, piove, piove. Nervosismo, rancio, nervosismo. Rimane sempre appetito. Dicono faccia bene. Cinghia, nervosismo. Manca l'acqua da bere? Nervosismo. Niente pane? Manca il pane? Un piatto a te, un piatto a me. Come piove. Bicchiere, bicchiere. Rimane sempre appetito. Dicono faccia bene, questa pioggia pizzica, nervosismo, posate a te, posate a me, manca l'acqua da bere, che giorno è oggi? Ti deciderai prima o poi a mangiarla la minestra, brutto fottuto d'un venditore di nuvole? E piove, e la cascata non ha più inizio né fine. Signore, non ti occupare soltanto degli uomini di buona volontà, occupati soprattutto di quelli di cattiva volontà. Convulsi! Oh, stella possente che cali a occidente! Oh, ombre della notte! Oh, malinconica notte di lacrime! Oh, grande stella scomparsa! Oh, nera teli che mi trattenete impotente! Oh, anima mia indifesa! Oh, nuvola severa che mi circondi e non vuoi liberare la mia anima! Mi
mi punge il cuore! Per favore, strappate via questo velo nero! Chi vi ha rubato gli occhi? Chi? Sei stato tu? Oh, sì. Ah, è stata lei? Lei? Sei stata tu? Sì, sì, sì. Su, dai! Non piangere! Adesso li cerchiamo! E che senza occhi io non ci vedo! Mi fa paura! Non vedo dove vado, capisci? Ti prego, non mi spaventare! Guardami! Qui! Sono qui! Lo so che ci sei! Ti sento, ti tocco! Ma io non... I miei occhi, aggrinziti, annuvolati, non scorgono più tra me! Non scorgono più! Non capisco dove vado, vedi? Ti prego, non mi spaventare, capiscimi! Se sei stata cattiva, non è colpa di tuo papà, di tua mamma, dei parenti, degli amici. Tu sei stata cattiva e adesso ti hanno preso gli occhi. Io non ho fatto la brava e mi sei riempita la bocca di cacca. Neanche io ho fatto la brava. Io non ho fatto niente. Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla, este David cum sibilla. Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ma nessuna luce! Il profondo se n'è fuggito da tutti i lati. Soltanto un informe vuoto scuro. Qui tutte le stelle stanno zitte. Piume ghiacciato, fremiti, vitte, gretoli. È uno dei luoghi più spaventosi che abbia mai visto! Via, uccellacci! Cortine di tenebra! Non vedo dove finisce! Cosa hai detto? Ho detto, non vedo dove finisce! Ruvidi scogli, a picco, e in mezzo un oceano di vuoto insondabile! Turbini di vento, di pece, di nitro! Il fuoco precipita! Zitto! Non tu! Cosa hai detto? Ma parla più forte, io così non capisco! Vorresti, Regina, entrare in casa mia? Vorresti, Regina, entrare in casa mia? Famedi che nubi, oscillano sopra l'abisso! Thank you.
l'aria è così densa? Com'è che non so più dove è sopra e dove è sotto? Perché non piove? Io non capisco se è giorno o notte. Io non so più dove sono. Perduti? Perduti siamo? Dammi da bere! Passami l'acqua! Ti ho detto di darmi da bere! Acqua, sete, sete! Acqua! Sai cosa succede alla carne quando è salata? Il sale penetra da tutti i pori, nei nervi, nelle ossa, e trasmette la sua aspra caratteristica. Ma la carne non è deteriorata o consumata dal sale. Al contrario, la preserva dalla putrefazione. Mia nonna dice che allo stesso modo il fuoco dell'inferno penetra nelle viscere dal midollo e prende i nervi e le ossa e fa bollire il cervello, causando dolori atroci, ma senza provocare la morte o la sofferenza. Scusa, ma potete mal prima? O meglio, senza provocare la morte o la distruzione totale. Ma questo solo all'inferno. Come facciamo ad andare via? Per gli scarsi risultati di tutti, per
le sordide folle che vedo innanzi a me avanzare con fatica. Per gli anni inutili e vuoti di coloro che rimangono con il resto di me avvinghiato. La domanda così triste, così ricorrente. Cosa c'è di buono in tutto questo? Noi, che siamo entrati alle 4 di mattina nel mondo, componendo le nostre albe. Noi, che ci siamo scossi di dosso la rugiada come conigli. Noi, che abbiamo visto perfino Artemide adacciarsi sandali. Abbiamo mai sentito una cosa del genere? Arriva il diavolo. Infinito rossastro, come il fumo di una città in fiamme. Sotto di noi, a una distanza immensa, c'è il sole nero e risplende. Attorno, solchi ardenti lungo i quali vasti ragni si spostano e strisciano, inseguendo le loro prede, che volano, no, nuotano sotto le forme più terrificanti di animali scaturiti dalla corruzione. L'aria ne è colma e ne pare composta. E questi sono diavoli e vengono chiamati potenza dell'aria. Ma tu non hai le corna e la coda. Ma tu non puzzi. Non sei nero e neanche tutto rosso e non hai polcone e poi il diavolo ha gli occhi infuocati e poi non sembri neanche un caprone. Satana, Belzebù, vedete che non si gira? Non vedo ali, no? Ma tu non sei un essere indefinibile, smisuratamente superbo, non sei volgare. E non sei neanche beffardo o meschinamente maligno. Tu ti insinui nel cuore e nella mente degli uomini con incubi notturni. Tu spaventi gli uomini con i turbini del vento. Con i maremoti e le tempeste. Tu inganni con le menzogne e le allucinazioni. Tu devasti e distruggi. Tu.
Tu sei il diavolo, potenza dell'aria! Però quando fa... fa veramente paura. Thank you.
qualcosa di più. Non continuare ad autopunire. La prudenza è una vecchia zitella. La strada dell'eccesso conduce al palazzo della saggezza. Colui che desidera, ma non agisce, nutre la pestilenza. Che ne sapete voi? Se un qualsiasi uccello che taglia la strada dell'aria non è un immenso mondo di delizia, chiuso dai vostri cinque sensi. Reprimono il desiderio, sono quelli che lo hanno tanto debole da poterlo reprimere. Finirete per puzzare tutti. L'uomo che mai muta la propria opinione come acqua stagnante e nutre i rettili del pensiero. Abbandonati, non tentare di impedirti, di resistere. Abbandonati, se resisti renderai soltanto più delicato il mio compito e rischierò di farti male. Resisterò! Chiudere gli occhi e voltare la testa. Non è né con il canto né con lo sguardo che io opero, ma più abile di un cieco, più rapido della rete dei gladiatori, più sottile della folgore, più rigido di un cocchiere, più pesante di una vacca, più savio di uno scolaro che suda sui numeri, più attrezzato, più unito di vele e di ancore, più equilibrato di un vascello, più incorruttibile di un giudice, più vorace degli insetti, più sanguinario degli uccelli, più notturno dell'uovo, più ingegnoso dei carnefici d'Asia, più volpino che il cuore, più lesto di una mano che bara, più fatale degli astri, più accorto del serpente che ometta la sua preda di saliva. Io secreziono, cavo fuori da me stesso, al letto di panno srotolo e arrotolo, in tal modo che mi basterà volere quei nodi per farli e pensarci per tenderli o stenderli, così sottile che ti sfugge, così duttile che penserai di essere vittima di qualche veleno, così zittente che una sbadataggine da parte mia ti amputerebbe, così teso che un archetto caverebbe fuori tra noi un gemito celestiale, tordile come il mare, la colonna, la rosa, muscoloso come la pioggia, macchinoso come gli scenari del sogno e soprattutto invisibile, invisibile e maestoso come la circolazione del sangue dell'estate, un filo che ti allaccia con le volute di polvere peschi del miele che cade sul miele. Resisterò! Io parlo, lavoro di fano, srotolo, calcolo, medito, vaglio, sferruzzo, intesto, intreccio, incrocio, passo e ripasso, annodo, disnodo e riannodo, trattenendo i più piccoli nodi che dovrò poi sciogliervi sotto pena di morte, e serro e disserro, mi inganno, ritorno sui miei passi, esito, correggo, ingarbuglio, disingarbuglio, slaccio, riallaccio e riparto, e incastro, agglutino, avvinco, tiro, intralcio, accumulo, fino a che tu ti senta dalla punta dei piedi alla radice dei capelli vestito di tutte le spine di un solo rettile, il minimo respiro del quale tronchi il tuo e ti rende a fine al braccio inerte il quale si sia addormentato indormente. Non ti interessa nemmeno una porzione di eternità? Sogna? I sogni non hanno padre, provengono dalla notte soltanto.
sono orfani di padre. I sogni provengono dalla notte. Sì, irragionevole! Abbastanza. Troppo? Esuberanza e bellezza! Perché sempre agire senza scopo, senza termine, senza capire? E latte, sangue e vino ghiandolare scorrono a fiumi e gridano e danzano un crogiolo di eccitamenti ribollenti. Caos! Voglio che tu sia te stesso! Lasciatelo dire, il senso di colpa è come un sacco pieno di mattoni. Non devi far altro che scaricarlo. Per chi ti accolli tutti quei mattoni? Guarda, ma non toccare. Tocca, ma non gustare. Gusta, ma non inghiottire. Lasciati andare. Ho una debolezza anch'io. Mi piacciono i deboli. Perché no? Io chiamai il diavolo ed egli venne. Osservai meravigliato al suo viso. Egli non è tetro, non è storpio. Egli è un uomo affascinante e delizioso. È un uomo gentile, nel pieno della vita. Cortese, impegnato e pieno di tatto. Un diplomatico di grande abilità. Parla appropriatamente di Stato e di Chiesa. È un po' pallido, ma è normale per uno che studia tanto. Si disse orgoglioso di fare la mia conoscenza e apprezzava la mia amicizia in parlare con me. Si chinò profondamente mentre parlava e mi chiese se non ci fossimo mai incontrati prima. Io lo osservai e mi accorsi che era una mia vecchia conoscenza. Presuppone che ci sia del buon pesce. Io firmo un patto con questo signore. Io firmo un patto ad essere suo figlio con questo signore per 9 anni. Di essere suo figlio e servo per 9 anni. Thank you.
siate sobri e state in guardia. Il diavolo, vostro avversario, si aggira come un leone ruggente, bramoso di divorare chiunque e trascinarlo all'inferno. Ma l'inferno non esiste! Calma, Nita, calici d'oro, tamerini e signore, tutto rosso, rocce sotto, lava e fuoco, e in fondo un trono. Troppo illuminato, troppo affollato! Bello, questo gentile del sopra sotto. Manca il respiro, mancano le parole! Qui l'entrata è qui. Qua l'uscita. Visioni, illusioni, passioni, perdizioni. Oh, oddio. Oh, oddio. C'è silenzio, oddio. Ma la voce del diavolo è chiaramente distinguibile. Oddio. Incantesimi con le nuvole ed altri simili inganni. Com'è buio, freddo e angusto, sempre più strette le pareti. Quello che accade correndo avanti agli altri! Follia! Smettetela di urlare! Follia! Anche l'aria! Non sembri tanto allerta per uno che desidera battersi col nemico. Oh, gigante della montagna, della tempesta, del ghiaccio, della nebbia. È tutto buio! La bestia mi coglie la sprovvista! Non stare mai, ma solo. Mai. Non stare mai solo. Solo. Non sei più umano. Perché fai finta di esserlo? Su, via, animita ansiosa, vieni qui. Ci sono i mostri, ho paura! Radici fibrose che si attorcigliano ai venti, fibre di latte, di sangue, di lacrime, spasimi, lacrime, grida, separati e sconvolti per l'eternità. E ragni, topi, vermi, scarafaggi, squali, lupi e sangue. Ma laggiù sei morto? Che lì le iene ti annusano le caviglie. Vedo persone, sono appese per la lingua. Sotto di loro è acceso un fuoco brillante. Vedo un grande fosso all'interno del quale bruciano dei rifiuti. E vedo altre persone là, donne appese per le trecce e uomini che bruciano per il terribile calore. Pietre, sassi, massi, rocce, pietra punta. Così attorcigliate le corde, così annodate le maglie riattorte come nel cervello umano. Voci indecifrabili,
ma c'è la muffa là sotto e gobbi che lavorano frustati dal diavolo. E quelli che non lavorano bene vengono buttati dentro burroni pieni di lava. Vedo donne immerse nel sangue fino al collo. Vedo bambini presi dal mondo prima del tempo. Vedo uomini, donne che stanno in piedi come da corpo nelle fiamme. Ferro i rovetti negli occhi, il fuoco nella bocca. Vedo nebbia, vulcani. Vedo esseri che cercano di scappare ma affondano nella sabbia. Vedo prati di rovi immensi recintati da cancelli di fuoco. Ci sono i mostri, ho paura. Io vi odio. Mi avete avuta una volta e non mi avete voluta. Mi avete lasciata andare. E adesso mi volete di nuovo? Ma io non voglio venire! I ragni no! E i serpenti! E gli assassini! E i fantasmi! E i ladri! E le streghe! E il buio! E il fuoco! E il temporale! E la pioggia! E il vento forte! E annegare! E vomitare! E cadere! E non respirare! E non trovare più mamma e papà! Non voglio essere preso dal fondo prima del tempo. Il diavolo, cambiamo gioco. No, no, facciamolo. Allora, tu arrivi così, io passo in così e ti arresto, così. In verità, Satano mio, non sei altro che uno scemo. Aia, ma lasciami, mi fai male se mi stringi così. Oh, ma il diavolo mica piange, si fa così. Sono il diavolo. Ash, flash, flash, wah. Ash, flash. Paura, eh? Dai, dai, ci racconti la storia, quella di ieri, quella del parroco di qui. No, dai, facciamola. Allora, zitti. Allora, tu sei il parroco? Sì, tu. E tu cosa sei qua? Io. Sì. Tu e tu fate le turiste. Ma noi siamo matti! E allora, la storia dice che sono tre signore, ok? Quindi fate finta! Più signore? Già meglio! Ma io? E io? E voi, cavolo, voi fate il pubblico, voi siete troppo piccoli per fare questo spettacolo è da grandi! Ma che da grandi, da grandi! Dai, dai, muovetevi, cominciamo! Oh, ma che incantevole posto! Guarda, le mucche!
anche! Ma Giove, degli orari della messa della domenica? Yes! Buongiorno signora, c'è il parroco? Mais non, il est possé, il souffre à l'enfer. Per tutti i diavoli! Ma come mai c'è l'inferno? Ma non è stato cattivo! Anche lui gli si è riempita la bocca di cacca! Ma questi turisti non capiscono mai niente! Rev! Non quell'inferno! È giù alle vigne a dare lo zolfo, lo soffro! E giù, vicino alla Dora, dove fa un caldo, che al parroco ci piace il buon vino. Ah, ma allora ci dica lei gli orari della Santa Messa. Signora! Signora! Ma signora! Vieni qui, non abbiamo mica finito di giocare. Mamma l'inferno! Ma a te fa paura il diavolo? Ma che? Guarda che se lo prendo, no? Gli faccio. E poi spa! Poi spa! E lui... No, che io ho un po' paura, c'è poca, eh? Perché mia nonna mi dice che se non sto attenta il diavolo mi ruba gli occhi. E io sogno sempre che mi ruba gli occhi. Non ti preoccupare, ci penso io. Ma non sei mica Superman! Non dormo più, ed è meglio, perché se mi addormento un attimo faccio il sogno. Sempre lo stesso, e poi sto male tutto il giorno. Ah, io? Anche a me non piace dormire, che poi faccio brutti sogni. E l'ho detto alla mamma, e lei mi ha detto di bere la tisana, di lavarmi i denti, di fare la preghiera, di prendere lo sacchiotto e di pensare solo alle cose belle. Ma non è che funziona sempre, a volte. Ah no, io sogno di volare al di là del mare. E io sogno di un albero che mi entra nelle mani e la linfa mi sale nelle braccia e l'albero mi cresce nel petto, fin nel profondo, e i rami escono da me come braccia. Di notte è il sogno che ci fa, ma al mattino diciamo ho fatto un sogno. A me piace sognare il sole sorgere rosso sangue e guardare le sue lance che cozzano il cuore di una gioia e mi apre la bocca con una musica vertiginosa. Thank you.
appartengo a una stirpe nota per vigore di fantasia e ardore di passione. Mi hanno chiamata pazza, ma non è ancora risolta la questione se la pazzia sia o non sia la forma di intelligenza più elevata. Né è chiaro se molto di ciò che è glorioso e tutto ciò che è profondo non sia invece una malattia del pensiero. Coloro che sognano ad occhi aperti avvertono molte cose che sfuggono a chi sogna soltanto di notte. Nelle nostre visioni noi afferriamo squarci d'eternità e vibriamo intimamente allo scoprire di essere stati sul limitare di un grande segreto. Thank you.
perché prima era qua a fare le foto ed è con lei che abbiamo realizzato i mostri che sono appesi e che sono diventati costumi. Io poi ringrazio ancora i ragazzi, per ragazzi intendo i musicisti, e quindi Fefè, Charlie, Luca e Pepo. E poi ringrazio veramente di cuore Ivan, Andrea e Fabio, i nostri tecnici, perché si sono veramente sdati. Davi! E poi noi ringraziamo il pubblico perché non fa caldissimo. Grazie di essere stati qui con noi, grazie. E poi un grazie dovuto a tutti quelli che già stamattina, anche mettendo a disposizione una gru, ci hanno permesso di portare il materiale qua su, perché vi assicuro che non è facile e che adesso ci aiuteranno a portarlo giù, perché non è finita. Grazie a tutti e buona serata. Dimenticavo di dirvi, sogni d'oro!